Eccoci qua, buonasera, benvenuti. Non so, adesso vedo che qualcuno c'è collegato già. Questo ovviamente non è la solita diretta perché, non stiamo andando in streaming sui social, sui canali social, gruppo di lettura, quindi insomma do il benvenuto, non so i nomi di chi c'è. Ricordo che chi volesse intervenire in video, cioè chi vuole entrare, magari invece che scrivere o soltanto ascoltare vuole, intervenire, dire qualcosa, può farlo subito cliccando su questo link qui, in modo che ci facciamo una chiacchierata su questo libro. Allora, spero che ci sia qualcuno che abbia voglia di chiacchierare, anche perché, come ho detto più volte, spero che questo gruppo di lettura diventi un vero gruppo di lettura, cioè non è semplicemente un altro spazio di dirette in cui, parlo io. Purtroppo, Daniela che, so che sarebbe intervenuta, è già intervenuta in altre occasioni, che salutiamo, purtroppo non sta bene, forse un po' di influenza, comunque non si è sentita bene, quindi non parteciperà. Ovviamente un messaggio, auguri di pronta guarigione quando ci sentirà, se ci sentirà, insomma, questa registrazione. Però ecco, chi altro volesse manifestarsi e cominciare a parlare, credo che, possa farlo da subito. Ricordiamo il libro, penso lo sappiate tutti, Su Oshun di Simin Daneshvarsi. Su Oshun, una storia persiana. Adesso volevo anche leggervi un pezzetto di una cosa, di una di una cosa che ha scritto Anna Vanzana, traduttrice, che è insomma, è uno degli elementi anche così, che hanno fatto scegliere anche questo libro, è proprio il fatto che sia uno dei tanti libri tradotti da Anna Van Zan dal persiano, nell'arco della sua lunga carriera, lunga ma purtroppo troppo corta, perché ci ha lasciato, 2 anni fa. Ricordo, già che ci siamo, l'appuntamento adesso, insomma, qualche giorno per Pasqua non ci saranno dirette, ma il prossimo appuntamento è l'11 aprile, martedì, e parleremo di questo libro che è uscito oggi in Italia, Leilà e i suoi fratelli. Un film che credo farà discutere anche qui, m'ha fatto già scrivere un po' di cose, più o meno sensate a qualcuno, ne ho letta qualcuna, anche la stessa locandina che poi ne parleremo durante la diretta, ha degli elementi, insomma, che andrebbero anche analizzati. E questo sarà il prossimo appuntamento. Poi ne stabiliremo degli altri. Tra l'altro, per invece il Cineclub, questi prossimi giorni metterò una data. Sarà ovviamente non la prossima settimana, forse nemmeno quella dopo, ma l'altra ancora, e credo che sarà Botox il prossimo film. Bene, allora io, vi invito caldamente, ecco, chi il libro l'ha letto, a esprimere un giudizio, se vi è piaciuto, non vi è piaciuto, se vi ha deluso, era quello che vi aspettavate, se invece lo state leggendo, se non lo state leggendo, se lo dovete cominciare. Buonasera Donatella. Se, siete qui per ascoltare per il libro, ma non avete ancora cominciato la lettura, ditemi voi qualcosa, perché appunto, ripeto, questo vuole essere un'occasione di gruppo di lettura, non di me che faccio la recensione, perché, ne abbiamo parlato, insomma, sarebbe strutturato in un altro modo il tutto. Buonasera anche Giuliana. Voi l'avete letto il libro, a proposito? Cristina, buonasera. Chi c'è? Scrivetemi pure, se non volete intervenire in video. Se intervenite in video, è più semplice, riusciamo insomma a comunicare meglio, però ad ogni modo, potete anche scriverlo. Voi il libro l'avete letto o lo state leggendo, o no? Così insomma ci capiamo anche un pochino. Cristina dice: "Il libro l'ho letto anni fa". Che ricordo hai? Che impressioni hai del libro? Perché, io sono anche molto per essere anche abbastanza brutale nel giudizio. Mi era piaciuto molto, okay. No, no, perché poi, per esempio, noi abbiamo fatto, ricorderete l'ultimo appuntamento che abbiamo avuto sull'Iran, dietro le porte chiuse, abbiamo parlato piuttosto male, insomma, di quel libro, di quel reportage, perché ci aveva deluso un po' a tutti, cioè ci aveva lasciato un po' così, veramente veramente abbastanza freddi. Donatella dice: "Io non l'ho ancora letto, ma ne sono molto incuriosita". Okay, Giuliana? No, tanto per sapere, non è ovviamente, è solo per capire, anche perché uno, c'è sempre il dubbio, non tanto per i libri, magari un po' meno, per i film sì, quando uno rischia sempre di rovinare, di dire troppo prima che qualcuno lo legga, perché, ehm,
perché insomma, non può essere anche una cosa piuttosto sgradevole. Lui dice: "Io ho finito ieri di rileggerlo addirittura, mi è piaciuto, non lo ricordavo più". Sai, infatti anche a me capita, ultimamente di notare che alcuni libri mi rimangono delle sensazioni, poi magari rileggendoli, riprendendoli mi accorgo che in realtà molte di quelle cose o mi erano sfuggite o non le avevo fermate nella memoria o non le avevo analizzate. Allora io dico la mia di impressione, così cominciamo a chiacchierare. Io mi ero avvicinato con molto, come dire, con molta curiosità e anche molte aspettative. Il libro pure a me è piaciuto. Non è forse un tipo di libro, di romanzo che mi appassioni, più di tanto. Cioè voglio dire, mi viene abbastanza facile il paragone con Mio zio Napoleone. Anche lì, no, 2 famiglie, anche lì 2 momenti più o meno vicini della storia contemporanea dell'Iran, quindi qui siamo durante l'occupazione da parte degli inglesi, no, cioè prima della seconda guerra mondiale, la divisione del paese in 2, sovietici a nord e inglesi a sud, quindi insomma la storia la conosciamo, chi l'ha letto ovviamente la conosce, per chi non la conosce siamo a Shiraz, l'epoca è quella della seconda guerra mondiale, e qui diciamo sto leggendo un breve riassunto per appuntarmi, lei si chiama Sari, appunto la protagonista, che è una nobildonna, cioè quindi parliamo di una di una donna che appartiene insomma alla nobiltà, quella della nobiltà dell'Iran imperiale, tanto lei ha una formazione occidentale perché è stata educata in un collegio di missionari inglesi, quindi una donna colta, una donna, come dire, che ha anche coscienza dei problemi del suo paese, però tutto sommato è abbastanza, ferma, cioè nel senso che assiste a quello che avviene, assiste anche alle forme di sfruttamento, in cui in qualche modo è anche responsabile in quanto appartenente a, come dire, a una classe privilegiata. Il marito Yusuf è un uomo generoso, che si oppone appunto alla presenza degli inglesi, che si oppone alla corruzione del così che dilaga nel paese e diciamo ecco appunto, insomma ci sono, tutta una serie di figure, di costruzioni e di situazioni che sono quelle classiche, del grande romanzo familiare, no, del grande romanzo, novecentesco, se posso dire qui forse quasi più ottocentesco se ci si portato a certi canoni nostri. Anche a Giuliana dice appunto: "Anche a me ha ricordato molto Mio zio Napoleone". Sì, cioè viene spontaneo fare il confronto, mentre, Giuliana dice: "In certi punti il principe dà un po' sui nervi". Ecco, infatti io devo dire, per me l'inizio è stato molto faticoso. Cioè, a me piace molto leggere, però ci sono dei libri in cui veramente devo fare uno sforzo, enorme per vincere così, l'avvio, per vincere una certa fatica, una certa staticità, insomma, del racconto. Ma forse è un problema mio, poi invece a altre persone prediligono proprio quel tipo di lettura. Cristina dice appunto che le era piaciuto molto e la rilettura in realtà glielo ha confermato. E l'impressione, dice ancora Cristina, impressione positiva, il mondo rappresentato è molto polarizzato. Sì, cioè è molto, è molto, molto, forte questa cosa che dici tu, cioè di buoni, cattivi, poveri, ricchi, ci sta pure, no, cioè ci sta un po' mhmm, così nella rappresentazione anche di un certo mondo, di un certo tipo di romanzo. In fondo i grandi romanzi russi, no, potremmo parlare ehm Mh. I romanzi dell'Ottocento, quindi mi viene in mente Dostoevskij, la rappresentazione della campagna, dei contadini, no, dei servi della gleba praticamente, della grande campagna russa, il rapporto con i nobili, questo fatto che invece non cioè di fatto chi non lavori e chi vive da schiavo. Ci sono tante di queste, similitudini. Probabilmente in questo approccio di Simin Daneshvar c'è un
No, non dico un copiare, ma c'è probabilmente un ispirarsi a quel modello di romanzo. Forse, eh. Cristina dice infatti: "Roba da romanzone ottocentesco", concordo con te, anche se appunto, sempre Cristina diceva prima che il mondo rappresentato è molto polarizzato, questo di solito non mi va molto. Giuliana riferendosi al marito, un uomo, buono e intelligente, e l'altro non particolarmente acuto e arrampicatore. Cioè, sì, ci sono queste differenze, le donne in genere ne escono meglio. Questo è vero, tra l'altro andrebbe un attimo pure fatto un approfondimento sull'autrice, no, Simin Daneshvar, che è un'autrice direi di culto in fondo tra gli iraniani e le iraniane. È stata una delle prime grandi scrittrici, nel Novecento. Questo libro che è del '69, quindi è un libro che, ambienta il racconto a circa 25 anni prima. Siamo nel periodo delle lotte, della grande contestazione mondiale, anche l'Iran in quegli anni vive di riflesso tutto questo. E Simin Daneshvar con suo marito Jalal El-Ahmad sono 2 intellettuali se vogliamo cosmopoliti, perché entrambi hanno, soprattutto lei, ha avuto una formazione internazionale, tra l'altro ha anche, vissuto negli Stati Uniti, dove ha studiato scrittura creativa e ha comunque, come dire, un livello, un orizzonte che va al di là dei confini, no, dell'Iran. Lui, Jalal Ahmad, sappiamo che era un uomo particolare. In fondo questo lei credo che abbia, come poi capita spesso nelle coppie e quasi sempre a discapito delle donne, abbia sofferto la presenza al fianco di un uomo che comunque ha amato molto e dal quale è stato molto amata, era una coppia molto, molto unita. Però il fatto che lui, che Jalal El-Ahmad sia stato il personaggio che sappiamo, cioè l'autore di Gab Zadeghi, quindi tutta la critica all'intossicazione da Occidente, personaggio tra l'altro anche particolarmente problematico, contraddittorio, problemi di dipendenza dall'alcol, un rapporto conflittuale in fondo anche con la sua cultura di origine, con la fede, con la famiglia stessa, sua d'origine, una famiglia molto tradizionale. Simin Daneshvar ha avuto poi una vita, intanto una vita più lunga perché è morta, se non sbaglio, nel 2012, mentre già la madre è morta, se non sbaglio, all'inizio degli anni '70 alla fine degli anni '60 addirittura, adesso non me lo ricordo onestamente. Però insomma, ha avuto anche una vita intellettuale, artistica più lunga. Simin Daneshvar è tra gli intellettuali che partecipano alle famose, 10 notti di poesia, che nel '77 sono un po' l'inizio della rivoluzione, no, 10 notti di poesia all'Università di Teheran, e lei è una delle per delle de degli degli scrittori, scrittrici che intervengono e che danno vita a quelle famose 10 serate. Sandra fa un confronto a cui non avevo pensato e che effettivamente è molto interessante. Per me ha anche similitudini con La casa della moschea. Molte scene di vita familiare, per lo più famiglie agiate e numerose che dipanano tra le mura di una grande casa. Sembra un tratto comune di molti romanzi persiani. È vero, questo non ci avevo pensato assolutamente. Contesti diversi, perché questo ovviamente la casa della moschea è una famiglia, tradizionale, religiosa, però anche quella una grande famiglia, mhmm oggi potremmo dire una grande famiglia, nel senso sono più famiglie rispetto ai nostri canoni, però anche quello una casa, quindi c'è una casa che fa da centro narrativo, no, da ambientazione della narrazione, e questo è un bel paragone, è interessante da considerare. Tra l'altro mi fai venire in mente che anche il film, come dire, di cui io sto facendo un po' di trailer, cioè di questo Lei là e i suoi fratelli, per motivi diversi, non so se qualcuno di voi già l'ha visto. Anche questo ha per ambientazione una famiglia ed è un tratto ricorrente di Rustai, come si chiama? Said Rustai. E anche qui c'è una casa, ovviamente non è una casa, come dire, non è una villa o una grande casa, nobiliare come quelle raccontate in questi romanzi o la casa della moschea, però c'è una casa che fa da centro di una narrazione di questa famiglia abbastanza, non dico disgraziata, come si direbbe a Napoli, un po' sgarrupata, quello sì, ecco, insomma, poi magari quando lo vedrete, se lo vedrete il film, ne potremo parlare insieme martedì prossimo.
Però è vero che questo conferma che all'interno perlomeno della cultura iraniana c'è ancora una centralità, no, della famiglia, della casa. E a proposito di casa, io volevo farvi rivedere questa casa qui, che è la casa di Simin Daneshvar e di, Jalal el-Ahmad, che oggi a Teheran è un museo. E, cioè è talmente, come dire, sono personaggi talmente importanti che, ecco, nonostante per certi versi si tratti di una casa assolutamente, come dire, ehm, normale, cioè voglio dire, anche se carinissima, guarda che meraviglia, è una casa che si può visitare, che è stata adibita a museo. Io non ci sono mai stato, dico la verità. È una delle tante cose che quando finalmente ritornerò a Teheran, spero presto, andrò a visitare perché mi interessa. Però è bello vedere tutto questo, anche perché proprio Mhmm, è una casa che Jalal al-Ahmad costruì mattone su mattone, cioè la costruì proprio fisicamente. Oggi ovviamente questo è lui, inglobata all'interno dell'immensa metropoli che è oramai Teheran, perché qua tanto la macchina da cucire Singer c'aveva anche mia nonna, mi ricordo, bellissima. Ed è molto molto bella, secondo me è una di quelle cose sia da vedere, questa è lei, Simin Daneshvar, questo è lui, sia però vedete, no, alla fine la centralità dell'uomo sempre qui che prevale, lui anche in fondo come queste cose, devo dire la verità, a me fanno un po' impressione, queste cose, questo gusto degli iraniani di mettere 'ste statue di cera all'interno pure in tanti altri posti, no, in cui si ricordano queste delle figure o degli avvenimenti come a Kashan, no, nell'hammam, insomma, mi viene sempre da vedere un po' dei fantasmi. Alcune cose magari sono più belle, altre meno, però ecco, insomma, questo è la loro casa che oggi è un museo che si può visitare e che comunque è così è anche, ti dà un po' la cifra di quanto, gli iraniani in fondo abbiano, rispetto, abbiano il culto anche degli scrittori, cioè della cultura, dei libri e di personaggi che magari ehm, così in altri posti non hanno tutta questa venerazione, no, cioè nel senso, vabbè, sì, noi pure abbiamo la casa di Pirandello qui a Roma, devo dire che insomma non c'è però questa stessa attenzione, insomma, che come hanno loro. Però, anche questo è una cosa che, come dire, può piacere o meno, però insomma fa parte della cultura iraniana. Ehm una cosa buona, dice, Giuliani, di questo libro è che a noi occidentali, ovviamente parlo per me, ci fa conoscere un po' di storia relativamente recente dell'Iran, cosa che conoscevo molto poco, se non niente. Questa è una cosa molto vera, cioè c'è un punto, no, della storia iraniana che noi non consideriamo mai, che cioè quegli anni lì, la seconda guerra mondiale, noi la viviamo sempre come un fenomeno, un avvenimento storico gigantesco, enorme, però quasi sempre concentrato sull'Europa. Ovviamente, beh, noi, per quanto riguarda noi, anche perché l'Italia stessa fu teatro di battaglie, di invasioni, di liberazioni, eccetera, eccetera. Però l'Iran stesso pur non essendo un paese in guerra, cioè che non entrò ufficialmente nel conflitto, fu dilaniato dalla seconda guerra mondiale, perché determinò tanto l'abdicazione dello scià, la divisione del paese, l'occupazione, e un aspetto che nessuno ricorda mai è quello del fatto che il primo incontro tra i 3 grandi, cioè Stalin, Churchill e Roosevelt, prima ancora di Yalta, avviene a Teheran nel dicembre del '41, ed è lì il momento, in cui si cominciano a decidere, le strategie poi per il proseguimento della guerra. Quindi è un pa non cioè non è casuale tutto questo, no, cioè che Teheran fu il punto d'incontro, fu anche il punto di resistenza dei co-belligeranti, cioè tra alleati e russi contro i nazisti, e fu anche quello, insomma, un limite invalicabile che venne messo. E anche in questo l'Iran pagò in fondo colpe non sue, cioè pagò il fatto che, sì, non erano certo avversari della Germania nazista, ma non erano nemmeno alleati, cioè nel senso che non parteciparono in alcun modo, per esempio, alla deportazione o al genocidio degli ebrei, anzi in molti casi
diverse persone, figure, anche ambasciatori del corpo diplomatico iraniano in Europa salvarono, degli ebrei dalla persecuzione. Però, è una ferita storica che rimane e che è giusto che andrebbe ricordato, cioè andrebbe, studiato anche cosa accade durante quegli anni, durante la seconda guerra mondiale, in Iran e per l'Iran, e quali sono le conseguenze dopo. Perché la fine della seconda guerra mondiale e poi diciamo l'inizio della guerra fredda di fatto, cambiano completamente poi gli scenari per l'Iran. Giuliana dice: "Noi la guerra l'abbiamo avuta in casa, loro per interposta persona, ma non meno terribile, pensiamo alla carestia che il popolo ha dovuto subire". Infatti, tra l'altro, carestia e in più, cioè tutta quella storia che abbiamo raccontato qualche volta, no, cioè dei profughi polacchi in Iran. Cioè del fatto che da lì si ricostituì poi, l'armata polacca che liberata, da soldati ufficiali liberati, erano migliaia di soldati ufficiali liberati dai russi dopo l'attacco nazista all'Unione Sovietica, si ricostituisce lì e poi viene mandata a combattere in Europa, tra l'altro qui a Monte Cassino. Quindi insomma è una storia che poi in fondo ci riguarda pure, e che comunque subirono anche loro l'occupazione, pur non essendo entrati in guerra, l'occupazione da parte di, inglesi e sovietici, ovviamente è un'occupazione che avviene con le armi, nessuno che li aveva invitati a entrare nel paese, no, quindi insomma fu anche un'umiliazione perché il sovrano costretto ad andare in esilio, l'abdicazione, la salita al trono di questo ventunenne, no, insomma un passaggio traumatico. Pensiamo poi a tutto quello che riguarda anche le dinamiche interne, cioè il mhmm, il movimento del Today, cioè il partito comunista che ovviamente, ha una funzione in quegli anni anche di quinta colonna sovietica nel paese, no, cioè ricordiamo sempre che è un paese che confinava con l'Unione Sovietica, l'Iran. Aveva 1000 chilometri di frontiera, quindi, parliamo di una situazione, al limite, nel vero senso della parola. Giuliana dice: "Come al solito la prevaricazione dei popoli civili". Sì, cioè io ricordo per un altro romanzo di, Zarmandili, Bijan Zarmandili, scrittore, ricorderete, giornalista, deceduto, anche lui, negli ultimi anni. La grande casa di Monirie, edito da Feltrinelli, scritto in italiano, tra l'altro lui ha sempre pubblicato in italiano i suoi romanzi. Ed era anche quello un romanzo che cominciava proprio sotto l'occupazione alleata dell'Iran, di una famiglia anche lì, che vive le proprie divisioni, il proprio dramma negli anni dell'occupazione, del razionamento, dei controlli nelle strade e via dicendo, insomma. Quindi anche dal punto di vista storico è un romanzo su Pasciun che è interessante, insomma, per chi magari vuole conoscere l'Iran. Ripeto sempre, il grosso problema, ma è un problema nostro, è un limite nostro, che cominciamo a interessarci di Iran con la rivoluzione. Cioè prima della rivoluzione sembra che non sia accaduto nulla, sembra che sempre che prima di allora fosse un'isola felice, che andasse tutto bene, poi improvvisamente si fanno la rivoluzione e dopo ce ne cominciamo a occupare perché alle donne impongono il velo. Insomma, questo, semplificando, è un po' questo, ma leggendo oggi una un lancio di agenzia di N Kronos, veramente capolavoro. Io veramente mi chiedo, soldi buttati, pagare giornalisti che non sono tali, per dare notizie che non sono notizie e vi dico soltanto questo: la notizia era quella poi detta qualche giorno fa, che cioè il Ministero dell'istruzione in Italia, il Ministero dell'Educazione ha detto che per le donne che non vanno in giro velate non potranno andare a scuola, no, cioè insomma, minaccia di ritorsioni. Tra l'altro in questi giorni, c'è una mia amica ieri m'ha scritto da Teheran, lei era stata in Italia fino a un po' di mesi fa, dice: "Io quando sono venuto qua temevo, insomma, chissà che situazione, devo dire qua adesso non sta succedendo niente". Cioè non è che è tutto tranquillo ora. Lei dice: "È incredibile che il 40% delle donne va in giro senza foulard,
e nessuno dice niente, anche a Tagiric, però per ora qui la situazione sembra molto, molto tranquilla. Il lancio di questo ieri sera, giuro, cioè veramente, c'ho il WhatsApp che è comunicazione privata, però m'ha scritto lei così. E non è certo una, come dire, che possa essere sospettata di propaganda o di altro. Il lancio di agenzia oggi dice appunto questa notizia, che tra l'altro era anche vecchia e veniva messa notizia di importante, che quindi continua la repressione da parte del regime a distanza di mesi dall'inizio, continuano le proteste, che in questo momento non ci sono, concludendo scoppiate mesi fa dopo la morte di Masha Amini. Cioè io dico: allora, sono passati 6 mesi, quanto è passato? Ma manco il nome vi siete imparati a dire, mannaggia la miseria. Ma manco questo. E poi continuano le proteste, ma le proteste dove? Dove le avete viste? Cioè questa è, come dire, bisogna riempire la notizia parlando di Iran in questo senso e mettiamo questa, ma fate lei questa guardate, ve lo dico senza leggere il nome, perché ovviamente insomma una questione di privacy non sarebbe certo carino, e mi dice Ehm, qua 40% delle donne girano senza il velo anche in Tagirish. Stranamente nessuno dice qualcosa. Sono stata a Roma dal 20 ottobre e da lì sembrava tutto incasinato. Sono tornata il 9 febbraio e sono rimasta. È tutto tranquillo, almeno a Teheran. Ecco, e mi manda pure una foto di un posto dove si mangia, stanno praticamente tutte senza foulard. Ora, per dire che il nostro racconto prevale sempre questo tipo, bisogna comunque raccontare quel tipo di quell'Iran lì. Ha fatto più notizia il video di quello che ha, buttato lo yogurt in testa alle 2 donne senza velo, che la notizia dell'accordo tra Iran e Arabia Saudita, che tra l'altro sta andando avanti, di cui dovremo tornare a parlare perché insomma si stanno sviluppando delle cose interessanti. Giuliana dice: "Voler imporre religione ai usi nostri è una presunzione che sia la migliore", e questo è un po' il problema di sempre. Io, vi leggerei, se siete d'accordo, questa cosa molto breve di Anna Vanzan, forse l'avete già letta, però casomai ve la mando, che è la traduttrice, ma forse non è nemmeno il caso di presentarla. E lei qui racconta, dice: "Quando ti poni dinanzi al romanzo", proprio tra virgolette, "per antonomasia della letteratura persiana moderna", per tradurlo, dovrai necessariamente sacrificare qualcosa, dovrai sforzarti di rendere la magia dell'originale, dovrai far capire ai lettori perché questo romanzo è considerato da milioni di iraniani come il capostipite della loro prosa moderna, qualcosa di unico e inarrivabile. E anche se si tratta di un romanzo, sei consapevole che tutto ciò che riguarda l'Iran è politico, tanto che i lettori che sceglieranno di leggere la sua traduzione lo faranno non solo per abbandonarsi a una narrazione, ma perché comunque vogliono sapere di più di quel paese, della sua storia, delle sue tradizioni, dei suoi costumi. Già il titolo si presenta problematico. Suvashun è il nome di un rituale antico ed è intraducibile. Vuoi conservarlo perché è un termine troppo carico di simboli e di significati, così che aggiungi una storia persiana per aiutare il futuro lettore a orientarsi almeno geograficamente. E poi via per questa avventura attraverso la prosa di Simin Daneshvar, semplice e complessa a un tempo. Semplice perché Daneshvar era un intellettuale che riteneva di dover utilizzare una lingua più vicina possibile a quella parlata, in contrasto alla prosa paludata e spesso incomprensibile in voga da secoli. Una scelta politica vera e propria, protesta democratica nei confronti di un regime imperiale autocrate. Complessa perché Simin Daneshvar gioca con le parole, rendendo di fatto a volte impossibile non spiegare in noto nel glossario diversi strati di significato. E perché la vicenda si snoda da un dedalo di usanze ancora vive nell'Iran contemporaneo, in cui molti termini sono altamente connotativi, così da richiedere di essere sciolti a favore dei lettori, anche dei più consumati. Certo, tutto non si può svolgere né spiegare. Quando nel romanzo ci si riferisce a Mordestan come luogo che ospita i bordelli, non occorre certo chiarire che si tratta del quartiere a luci rosse, però se si traducesse alla lettera quel nome avremo il luogo dei morti, a dimostrazione che, secondo l'autrice, in quel luogo allestito per sollazzare le truppe di occupazione straniere, dove donne e bambine sono umiliate e sfruttate, sono defunti pure gli ideali di libertà e di indipendenza, pur così cari agli iraniani. Pertanto, nonostante il timore reverenziale, sono comunque intervenuta con tagli e compensazioni.
battagli perché il persiano, forse perché la prosa è comunque figlia di un'innata vocazione poetica locale, a volte è ripetitivo, tanto da divenire quasi molesto per le orecchie italiane. Compensazioni invece quando per evitare una nota e limitare gli esotismi ho dipanato un termine o una locuzione. Ad esempio, traducendo virtualmente tutti i nomi dei piatti locali, l'onnipresente nella cucina persiana Celo Khoresht, pietanza a base di riso con intingolo di carne e verdure, è diventato riso e carne. A partire dagli anni '80 Sufasciun è stato tradotto in 17 lingue, con 2 versioni in inglese, e molti linguisti, semiologi e critici letterari iraniani hanno analizzato alcuni di questi testi per giungere all'implicita conclusione che si tratta di un romanzo virtualmente intraducibile, elevando dalla statura del canzone di Hafez l'archetipo dell'intraducibilità, consacrandolo quindi all'empirio della letteratura persiana. Non so se qualcuno avrà la pazienza di esaminare la mia traduzione in modo asettico, come un corpo morto sul tavolo operatorio. Operazione già compiuta per le versioni in altre lingue e che, passato il furore della precisione semantica, finisce per trasformare un pezzo di prosa vibrante e sempre attuale in un ammuffito reperto del passato. La bellezza di Sufasciun sta invece nel suo essere sempre vivo, nella capacità di rappresentare una necessaria ricostruzione della continuità storico-culturale iraniana del Novecento, ammantata di pathos e divina bellezza. E queste sono insomma le note di Anna Van Zan, che secondo me spiegano anche molto bene il suo, come dire, il suo approccio con questo libro, con questo lavoro, ed è una delle ultime grandi cose che ci ha lasciato. Io ricordo una presentazione con lei qui a Roma, se non sbaglio era il 2018, era l'estate del 2018, il libro, lo ricordiamo, che Francesco Brioschi, cui insomma va dato riconoscimento di aver inaugurato con gli altri una collana in cui ci sono molti autori e autrici iraniane contemporanee, e è stato sicuramente si è colmato uno dei tanti vuoti, colmati da Navanzan. Cioè, ricordiamo che l'altro libro che abbiamo citato noi prima, cioè, Muzio Napoleone, è sempre stato il suo ultimo lavoro, comunque sempre, dobbiamo dare Navanzan la traduzione direttamente dal persiano. Bene, io non ho altro da dire, nel senso che comunque, si tratta di una di quelle letture, diciamo necessarie, ecco, è un po' come se uno dicesse: "Leggiamo I Promessi Sposi", o per capire, l'Italia, gli italiani, sono quelle letture, che vanno fatte e poi possono piacere o meno. Tra l'altro a me, per esempio, I Promessi Sposi è sempre piaciuto molto, devo dire che rimane una delle cose studiate a scuola che mi sono piaciute di più, e credo che questo sia comunque un libro da promuovere, da regalare. A me appunto è capitato anche di regalarlo. Tra l'altro anche Daniela, Zois, che risalutiamo ancora una volta, diceva che una delle cose, che le erano piaciute di più era stato proprio anche, apprezzato molto la traduzione, cioè l'italiano, la lingua di Anna Van Zan, come il libro appunto è stato, poi scritto, pubblicato in italiano. Bene, allora intanto dobbiamo decidere un po', poi, che quale altro libro darci da qui a un po', almeno un mese, perché così ci diamo mhmm, un termine. Il tempo veramente vola, corre, per cui mi rendo conto che siamo arrivati a Pasqua, tra un po', tra non tantissimo, cominceremo a vedere le persone che magari cominciano a pensare alle vacanze estive, eccetera, eccetera. La mia intenzione è di proseguire, cioè nel senso che la stagione finirà come sempre a luglio, ma, mi piacerebbe anche, finché è possibile, portare avanti sia il cineclub, sia il circolo di lettura, un gruppo di lettura, nel senso di avere almeno un altro paio di libri da qui a luglio, su cui confrontarci. Qui sono, necessarie, indispensabili i vostri consigli, i vostri suggerimenti. La grande casa di Monirie, sì, se vuoi sì, è uno, tra l'altro è uno, sai, uno dei primi romanzi che io ho letto. Tra l'altro ricordiamo che è un libro scritto in italiano, perché Zarmandini, scriveva in italiano. Lui ha cominciato la sua attività di romanziere, qui in Italia. È un'ipotesi, se vi va sì, io magari, se volete, posso anche pensare a una griglia di mhmm, di titoli, ve li mando e poi magari li votiamo, li votate, così così li scegliamo, insomma scegliamo insieme, sempre senza, che sia io a decidere. Sandra,
Dice: "Di tutti e 3 i libri che ho letto con voi mi affascina la struttura del racconto nel racconto, le avventure dello zio Napoleone, La sura della formica letta da Gajan, il racconto di MacMahon sul vecchio custode del carro solare". È vero, vedi tutte quante cose, Sandra, che ci fai notare. Il è vero questo qui, la storia, il racconto nel racconto, la l è un eterno racconto. Tra l'altro io devo dire che una delle cose che mi ha sempre affascinato dell'Iran dall'inizio è essere questo grande magazzino di storie, di racconti, cioè, che come ti giri se c'è una storia su tutto e quindi scopri che in realtà una storia che tu conoscevi, la conoscevi ma non sapevi che riguardava l'Iran, non sapevi che era nata qui, no, dalle 1000 e una notte in poi, quindi sì, è vero, verissimo questo, è una bella osservazione. Giuliana dice: "Un libro sempre Ottaviano Manzano che senza me da leggere è La scelta di Sudabè". Okay, allora adesso mi Signoretta di Sudabè, La grande casa di Monirrier. Tra l'altro anticipo che è uscito, è pubblicato da Ponte 33, un libro di Bossor Galavi, che si chiama I suoi occhi. Mi dovrebbe arrivare a giorni e quello pure magari su quello farei più una presentazione anche ad hoc, cioè, però è un altro libro tradotto, anche questo un libro di parecchi anni fa, cioè un libro del Novecento iraniano, e che viene tradotto per la prima volta in italiano, quindi anche questo sarebbe interessante. Giuliana dice: "A me piacerebbe poter discutere su Spengo io la luce oppure La pietra paziente". Bene. Farò una bella griglia, la votiamo e poi diciamo che ci diamo un po' di margine, diciamo a maggio ci rivediamo, a maggio inoltrato, con un libro che magari abbiamo letto tutti, così però prometto di fare questa griglia tra pochi giorni, poi magari lo metto aperto a tutti, dai, così cerchiamo di di avvantaggiare un po', cioè di coinvolgere tutti. Poi questo chiacchierata che abbiamo fatto qui, visto anche che alla fine in video non è comparso nessuno, credo che la registrazione magari la posso anche possiamo anche pubblicare, no, su YouTube, insomma, in modo che magari abbia un po' di diffusione, può essere interessante per qualcuno anche come podcast. Però in generale io proprio per facilitare un approccio di questo tipo, continuerei a farlo con la registrazione, perché mi dà più un senso di appunto, di gruppo di lettura. Bene, allora se anche qualche idea vi viene nei prossimi giorni scrivetemi, tanto insomma penso che qui tutte le persone che sono qui hanno la mia mail, il mio numero, il mio WhatsApp, così mi suggerite qualcosa, io magari subito dopo Pasqua vi mando una griglia e votiamo per un po' di giorni, così raccogliamo e poi lanciamo per il libro del mese prossimo. Grazie a voi, grazie. In video è un po' difficile, no, per carità, io poi non voglio forzare nessuno, perché magari c'è qualcuno che ha più piacere, anche più facilità, no, avete visto anche per il film, qualcuno magari, interviene più facilmente. Ieri sera devo dire che mi son reso conto che è stata una bella botta. Lì ho pagato un po', cioè era un film talmente, strano, particolare, però a me ha talmente affascinato, devo dire soprattutto la prima parte, che poi volevo farvelo vedere, e questo era forse l'unico modo, perché poi non ci sono altri modi. Però anche questi altri 2 film che vedremo sono, intanto più corti, perché anche quello ha il suo peso, ha il suo peso, perché insomma si comincia alle 9, in mezzo alla settimana, già un film dura 2 ore e 20, si finisce alle 11:20, poi dopo però i prossimi saranno sotto le 2 ore, quindi insomma avremo anche modo poi di fare una bella chiacchierata e ci risentiamo presto. Allora, visto che ci siamo, innanzitutto grazie per essere stati con noi, scrivetemi per qualsiasi cosa, vi ricordo l'appuntamento di martedì 11 aprile alle ore 21 e con l'occasione auguri, buona Pasqua, passatela bene, state bene, speriamo insomma di periodi più belli e sereni un po' per tutti. Il mio augurio, la mia proposta è adesso, insomma, viene anche la bella stagione, anche se a Roma almeno questi giorni sta facendo un freddo cane, fa più freddo che in inverno. Sandra, auguri a tutti. Non abbiamo detto sulla professoressa Zari che all'inizio è sottomessa e poi ne esce alla grande. Ecco, no, questo è interessante, è giusto Giuliana che tu sottolinei questo ruolo, questa figura. E ripeto, insomma, una cosa detta più volte, magari cerchiamo, magari almeno noi che siamo chi è a Roma, organizziamo una volta, rendiamoci
o a mangiare una pizza o anche mangiare persiano. Tanto io per la cronaca, ieri ho fatto spesa e a Pasqua mangerò persiano, quindi insomma vediamo un po' che riusciamo a combinare. Allora, grazie ancora a tutti. Direi che a questo punto possiamo anche chiudere qui questo incontro, lo metterò disponibile anche agli altri, quindi visto che sarà su YouTube, invito tutti, chi segue chi seguirà questo video, a iscriversi al canale, a mettere mi piace, a attivare le notifiche, se vuole ad abbonarsi per accedere poi a dei contenuti esclusivi o comunque a seguirci in tutto quello che faremo. Auguri a tutti, non mangiate troppo, benissimo. Cristiano, durante il weekend? Sì, certo, dici per vederci? Volentieri, ma a me piacerebbe pure ogni tanto abbiamo ipotizzato, facciamo una riunione, un incontro di tutti a metà strada, facciamo a metà Bologna, Perugia, Firenze. Poi è tutto un po' complicato, avevamo lanciato un'idea di farlo era prima di Natale, dovevamo farlo, in un fine settimana, poi per una serie di motivi eravamo veramente pochi ed è saltato. Però tu sei a Treviso? Magari Treviso poi è bellissima, cioè ho anche bellissimi ricordi associati a Treviso, quindi non sarebbe male. Magari in Toscana, eppure, cioè, bisognerebbe fare una cosa, ehm, come si dice, culinaria, culturale, con la scusa poi no vabbè. No vabbè, però pensiamoci, se dovessimo trovare insomma un modo per organizzarci sarebbe anche un'occasione carina. Bene, allora sarebbe magnifico. No, no, ma lo facciamo. Prima o poi lo faremo, adesso insomma è più facile farlo magari durante una bella stagione, perché oramai dura da qui a 6 mesi, insomma, siamo a posto. Bene, ci sentiamo prestissimo, ancora a tutti auguri, grazie per essere stati questa sera e ci vediamo martedì con il cinema, quando parleremo appunto di questo film che dovrebbe essere, se non sbaglio, uscito oggi, cioè Leila e i suoi fratelli. Grazie a tutti, buona Pasqua e a presto.